Un saluto a tutti da Stefano Raucci, benvenuti ad un nuovo appuntamento con Eccellenze Italiane. Parliamo di medicina e di una branchia in particolare che è quella della odontoiatria e è venuta a trovarci in studio la dottoressa Victoria Pugaciova, benvenuta. Buongiorno. Grazie di essere con noi, dottoressa. Allora, la salute dei denti, la salute della nostra bocca è fondamentale, è un argomento questo che riguarda tutti indistintamente. Partendo da un termine che sembra una cosa strana, ma la spieghiamo ovviamente con la dottoressa, e cioè bruxismo, di cui si sente spesso parlare, ma sono sicuro che magari non tutti sapranno intanto che cos'è. Che cos'è il bruxismo? E infatti ormai da più di 10 anni vengono alla mia osservazione dei pazienti dove riconosco sempre di più i sintomi e i danni dal bruxismo. E molti pazienti conoscono il termine di bruxismo, però se dovessi chiedere che cosa significa esattamente il bruxismo, non sanno rispondere. Allora, che cosa è il bruxismo? Bruxismo è una situazione, una condizione che è accompagnata da vari movimenti mandibolari, che è il digrignamento e lo serramento dei denti. E possono comportare ovviamente vari danni. Il bruxismo si divide in due forme, il bruxismo durante la veglia e il bruxismo durante la notte. Quindi anche durante il sonno si può manifestare, mentre dormiamo? Esatto. Allora, là dobbiamo parlare della situazione fisiologica nel cavo orale. Normalmente i denti non si devono toccare e i muscoli masticatori in questa posizione sono rilassati avendo soltanto il tono residuo posturale. Non ci sono le sollecitazioni sull'articolazione temporomandibolare. A questo punto tutte le strutture del cavo orale sono salvaguardate da un eventuale trauma parafunzionale. Nel bruxismo purtroppo avviene un danno perché i denti diventano così? Esatto, allora se dovessimo parlare del bruxismo quello notturno o diciamo durante il sonno, l'azione prevalente nel bruxismo è proprio il movimento mandibolare che si chiama digrignamento, sono vari movimenti della mandibola che accompagnano dal rumore dei denti, lo sfregamento dei denti. E invece nel bruxismo, quello durante la veglia, abbiamo più l'azione di stringere i denti, no? Di serrare i denti anche con azione dolorosa sui muscoli, eccetera. Immagino, assolutamente. Ecco, stiamo vedendo delle foto mentre lei parla. Sì. Magari a volte sono movimenti, espressioni che facciamo e neanche ce ne rendiamo conto, no? Perché forse poi diventano un'abitudine che però provocano dei danni. Ecco, che danni provoca il bruxismo? Andando proprio alla sostanza. Come dicevamo prima, i denti non si devono mai toccare, d'accordo? Se i denti si toccano e che non sia un movimento durante la masticazione o la deglutizione, noi possiamo avere dei danni. Al carico dei denti abbiamo delle usure, cosiddetti denti consumati, quello che abbiamo visto sulla foto precedente. Quindi si rimpicciolisce il dente, diventa più piccolo. Si rimpiccioliscono i denti, si perdono proprio le strutture. Se invece prendiamo il dente, magari un dente di un paziente giovane, un dente anteriore, possiamo vedere delle fratture verticali. Invece i denti devitalizzati e con le grosse ricostruzioni possono avere delle fratture molto più importanti, molto più estese. Quando ce ne accorgiamo? Dal dolore, a parte dalla parte estetica, no? Si vede quando un esteticamente sì, i denti consumati è un grave danno estetico, certo. Però il danno a livello muscolare proprio possiamo fare una situazione molto semplice, immaginare una situazione, se noi dovessimo prendere un peso di 500 grammi, tenerlo in mano per 15 secondi, non succede niente ovviamente, non abbiamo alcun fastidio, alcun dolore. Se invece lo stesso peso lo teniamo per un'ora consecutivo, sentiamo i nostri muscoli affaticati e doloranti. La stessa cosa succede con i muscoli masticatori, certo. E anche un sovraccarico a livello delle articolazioni temporomandibolari può causare anche lì dolorabilità, infiammazione e estendersi anche alle zone limitrofe causando cefalee e cervicalgia.
Ecco, e allora che cosa si può fare in presenza di un caso conclamato di bruxismo, dottoressa? La gestione del bruxismo è differente in quello da veglia o diciamo durante il sonno. Durante il sonno, il bruxismo durante il sonno viene gestito da un dispositivo odontoiatrico che si chiama la placca occlusale o detto anche il bite, che ci permette prima cosa di prevenire ulteriore usura consumo dei denti, che è questo, esatto, quello che vediamo è un bite rigido. Una specie di apparecchio. Esatto, l'apparecchietto che viene portato solo la notte e nei momenti di maggior stress, potrebbe essere anche portato per un'ora di giorno, ma soprattutto di notte, che aiuta anche a diminuire il dolore muscolare e rilassare i muscoli masticatori. Ecco, quindi questa già è una soluzione, mi pare, importante. Ci sono altre tecniche? Invece nel bruxismo, quello da veglia, diurno, prevale una rieducazione del paziente. Allora, quella è un atto cosciente, per questo noi chiediamo al paziente di un metodo molto semplice di attaccare gli adesivi, i foglietti di carta adesivi gialla e scrivere non stringere i denti, le labbra chiuse, i denti separati, ok? Pronunciare mentalmente le lettere M e N, i quali dobbiamo per forza fare con i denti che non si toccano, separati. Esatto. Piccoli accorgimenti che però possono essere molto utili, anche perché la domanda che mi faccio, avendo visto anche quelle foto, le prime, dei denti ridotti, molto più piccoli, danneggiati, come si interviene, ecco, quando siamo in presenza di denti così danneggiati? Che cosa si fa? Allora, si dice che è meglio prevenire che curare. Il problema dei denti usurati adesso si affrontano con le varie tecniche terapeutiche che sono sia protesiche che ricostruttive. E adesso delle tecniche moderne includono delle procedure mini-invasive, estetiche, mirate al ripristino della dentatura completa. Ecco, e sono, diciamo, interventi che richiedono molto tempo, si fanno in poche sedute, in una seduta, come funziona? Si fanno sempre, allora, visto che sono i denti usurati gravemente, normalmente si fa in più sedute, si fa prima uno studio estetico, come si vede sull'immagine abbiamo i denti consumati dal bruxismo e poi si fa un piano di ripristino che può essere seguito anche in digitale o in analogico. Ripristiniamo il sorriso, no, come era 20 anni fa, prima che i denti erano consumati, e poi lo riproduciamo in ceramica o in composito, dipende dalle tecniche utilizzate, ripristinando l'estetica e la funzione. Le differenze che abbiamo visto nella grafica precedente sono evidenti, cioè si torna ad avere una dentatura, ecco, non dico perfetta, ma quasi. Ecco, guardate il before and after, no? L'ultimo, diciamo, in basso, prima e dopo, insomma, i risultati sono molto chiari, no? Sì, soprattutto nel bruxismo c'è una perdita della dimensione verticale e ricostruendo i denti si ritorna a quella dimensione che avevamo prima. Ecco, per chiudere, dottoressa, un suggerimento a chi ci guarda e magari mentre ne sente parlare di bruxismo riconosce di avere questo tipo di problema, no? Perché c'è sempre uno scoglio da superare, oltre a tutto il resto c'è un po' la paura di farsi visitare da un medico odontoiatra, da un dentista, e quindi magari lascio a lei un ultimo messaggio, perché è un problema che può dare delle conseguenze serie e gravi, non va sottovalutato il bruxismo. Esattamente, è una patologia, è una situazione, diciamo, una condizione che la vedo più spesso nel mio studio e il messaggio sarebbe riconoscere i primi segni di bruxismo, ma sia adulti che parliamo anche dei bambini spesso piccoli, di 9 anni, di 8 anni, cioè osservarli mentre dormono. Allora il rumore, lo sfregamento, i danni ai denti, vediamo delle faccette di usura, uno che si sveglia la mattina con i muscoli indolenziti potrebbe essere un sintomo un segnale di bruxismo. Osservarci al lavoro, se magari quando abbiamo un momento di stress, un momento di tensione, teniamo i nostri denti serrati. Ok, questi sono tutti sintomi, come dicevamo prima, di bruxismo e di facile risoluzione prima che avviene il danno. Sì, e soprattutto alle mamme e ai papà, quindi alla visione e all'ascolto, osservate
con questi piccoli accorgimenti Osservare anche i nostri piccoli, vostri sì. figli, perché già dall'età più tenera possono insorgere delle problematiche Esatto. che possono causare poi il bruxismo, quindi prevenire e controllare è sempre la cosa migliore. Esatto. Grazie alla dottoressa Vittoria Grazie. Pugaciova, buon lavoro. Grazie a voi. E grazie a tutti voi che ci avete seguito. Da Stefano Raucci, buon proseguimento.